Ti aspettavo con amore, ti aspettavo e ti ho trovato amore mio, ti ho trovato Isa, Isa, Isa cosa ragazzi? Ciao Franci, questa è dedicata pure a te, Francesco di Palermo, non mi ricordo il cognome tuo, sono iscritto nel tuo gruppo Fishing Pesca, mi ha rotto anche la Bolognese perché ci pescava a fondo, ma non me ne fotte niente, ho cambiato spot e ho preso un bel saraco, bel un 600 grammi, che dire, qua siamo!